Ah No Trorare lo sento curerio ya voy Grazie a tutti. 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 Se nota al tiro, bueno, un pescado di questa envergadura, se nota al tiro al peso, al tiro al tiro. Ok, se sente a tutti. Ok, se sente a tutti. Sì Que rica la sensazione con la caia chica La caia huele Carretti piccoli Sì, ci sono stati Carretti piccoli Ci sono stati Ma queste sono stati Ci sono stati Maru, Maru, Charlie, frente al fuertes, frente al fuertes, con Jig, con Jig. Maru, Maru, Charlie, frente al fuertes, con Jig. Maru, Maru, Charlie, frente al fuertes, con Jig. Maru, Charlie, frente al fuertes, con Jig.